Allì una, allì una, tre giorni su Dio Che cosa è pure per noi che abbiamo ballato Che cosa è per me? Oh, ma se ne vuoi, chissi caso a me Mi dimenti i genitori? No Nessun altro? Mia sorella, ma sta a New York Queste sono le americane, le uniche Banzà! Dottor, che puliteva? Yes? No You understand? You understand? I understand Carmen e George Guarda, Celestia, capiste il campo? Fu il tempo d'oste I clandestini, manca a voi Niamo l'America, Carmen Niamo New York, Danese Good luck, you little basset George love you Explore the ship Replace the code Let no one leave Quanto è bello? Paramarone e Pompei Ehi, come here! Lo sapete che è illegale, o no? Anche morire di fame è illegale Where are you from? Africa? Bisogna cominciare a pensare al futuro Vivere da soli non è facile E scusami, lo understand Ma lo stanno A New York Perché non lo sai Anni, sei mia sorella Perché stengo a po' giornale? La storia è bellissima Non vuoi, Nese più Cosa è schiave Non vuoi, Nese più Vuoi, non vuoi Non vuoi, non vuoi Grazie.